E ora giocolando col fuoco in spiaggia Dottoressa Sì sì, fai la china L'accendino non collabora Cidetelo! Che l'è? Si sta facendo notte E' il nostro cantiere che riparte Più efficiente della gemma sicuramente E' l'accendino? Sì sì, è l'accendaino Che aspetta qualche daino Usa la forza Usa la tua mamma, cieco E' un Alejandro C'è dunque Just Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti